già intervenuto a questo nuovissimo video. Oggi sto portando Bad Reaction su un altro video musicale. L'altra volta non andò così benissimo, però comunque sono rimasto contento dal feedback. Chiamiamolo così. Si può dire? Così? Oggi invece andiamo su un altro YouTuber. Diciamo che è un amico suo, di quello dell'altra volta, però questo qua in poche parole non è, cioè, è niente meno che Simone De Bianchi. Simone De Bianchi è uno youtuber che ha fatto anche una comparsa in un video, in un film, scusate, ha fatto una comparsa in un film come un gatto intelligenziale, quel famoso film che ora sta facendo discutere tutti in quanto le gemelle, che sono i film che fanno l'interpretazione dei ladri. Nella realtà fanno la stessa cosa, però non lo fanno da dopo il film. Quindi uno può pensare che da dopo il film li può fare. Lo fanno da prima il film, questa cosa qua. E state arrestate. Quindi non so come l'ha presa Simone De Bianchi. Comunque andiamo a vedere il suo singolo Welcome to My Moon, prodotto da ZBeatZ. Welcome to my moon, yeah, yeah. Alla mia Sailor Moon, yeah, yeah. Welcome to my moon, welcome to my moon, welcome to my moon. Sto sulla luna, guarda quante stelle. Sto fluttuando, zero gravità. Brillo e splendo più di tutte quelle. Sto sulla luna, oltre l'aldilà. Sto sulla luna, guarda il mondo sotto, che all'apparenza è diviso a metà. I tuoi commenti, frate, me ne foto. Sai che ti aspetto, baby, vieni qua. Welcome to my moon, welcome to my moon. Se vieni dalla terra puoi rimanere laggiù. Simo, sì, e tu, insieme a tutti gli altri. Fuck you, fuck you, yeah. Questo canale è pieno di astronauti. E si sono troppo avanti, guido. No, vabbè, una cosa non vi ha detto, giustamente, come il fatto di Valespo, i due youtuber, Sespo e Valerio, anche loro sono in coppia, Simone De Bianchi e Simone Cargiulli, e Simo sì. Tra l'altro c'è anche una casa proprio loro dove vloggare, dove fanno i video. E niente, comunque, fino a mo', niente di particolare, tranne per il fatto che malato a quel paese gli Ether, cosa che ha fatto anche l'altro nell'altro, cioè lo scorso video, stessa cosa. Niente, continuiamo che è meglio. Nostro odio, anche se inizio solo un po' a trappare, urlerò quanto mi pare. Senti questo beat, vieni qui, siamo Simo sì, questo è l'ABC, dici chi? Sempre Simo sì, iscriviti al canale, vieni sulla luna, bello. Attiva le notifiche premendo il campanello. Il mio stalker è più vero delle vostre vite fake. Le vostre vite sono finte. Tutti gli astronauti in coro che gridano ehi, Simo sì, quanto spinge. Sto sulla luna, guarda quante stelle. Sì, un po' come questa citazione qua è dovuta al fatto che loro per un periodo, lui, Gargiulli, quello dell'altra volta, Andrex, come avete visto anche la comparsa di Sergix, sempre nell'altro video, è stata. Per un periodo si sono viste con un killer, Mr. Killer, un killer anonimo, che alla fine comunque non sono riusciti neanche a vedere chi era effettivamente, però comunque per ora gli ha dato una tregua. Non so se in futuro si ripresenterà. E questa è in poche parole, era la citazione ora, in questo poco momento che vi ho fatto vedere la canzone. Andiamo avanti, dai. Sto fluttuando, zero gravità. Brillo e splendo più di tutte quelle. Sto sulla luna, oltre l'aldilà. Sto sulla luna, guarda il mondo sotto, che all'apparenza è diviso a metà. Dei tuoi commenti, frate, me ne foto. Sai che ti aspetto, baby, vieni qua. Ho tutto
ultimi astronauti in giro per l'universo. 9,7 fui il campione di incassi. Passo per la galassia, salto verso il successo. Distanza terra luna, inizio a contare i passi. Ho tutti i miei astronauti in giro per l'universo. Lo devo solo a Pablo, per lui c'ho tutto questo. Mi bevo la Via Lattea, faccio nuove scoperte. Tu frati bevi il latte, sei sotto le coperte. Welcome to my moon, yeah, yeah. Alla mia Sailor Moon, yeah, yeah. Welcome to my moon, welcome to my... In poche parole, in questo preciso momento ha detto... in questo momento lui ha ringraziato chi gli si avvicinò nella sua esperienza da youtuber. E niente, tutto qua. Fino a mo si sta rivelando una canzone comunque non, cioè scorrevole, una canzone scorrevole come il video. Poi ne parleremo. Welcome to my moon. Sto sulla luna, guarda quante stelle. Sto fluttuando, zero gravità. Brillo e splendo più di tutte quelle. Sto sulla luna, oltre l'aldilà. Sto sulla luna, guarda il mondo sotto. L'apparenza è diviso a metà. Dei tuoi commenti, frate, me ne foto. Sai che ti aspetto, baby, vieni qua. Vieni qua. Oi, ma? Sì, sono giunto sulla luna. Calcola, ci sta un po' di traffico, 10 minuti e torno. Oh, asterate! E così finisce la canzone, con loro che esplodono, non so che fine fanno. La cosa divertente è il fatto che prendono in giro proprio la parte dell'Apollo 11, l'Apollo 13, quello che volete. C'è l'imbarazzo della scelta alla fine. So che non fatemi dire una cazzata, mi sa che l'Apollo 13 è quello che è andata male. L'imbarcazione mai. la missione per andare sulla Luna, mi sa che loro andarono male, che scoppiò la... una ventola e uno di loro morì. Quindi diciamo che una piccola parodia alla fine di questa cosa qua. Perché comunque in 10 minuti non puoi arrivare tu sulla Terra. Non lo so dire io. Comunque, per la canzone in sé è alla fine carina. Comunque sempre riguardante YouTube, sempre riguardante i fan e gli hater. È scorrevole e non ho niente da, cioè è carina alla fine, meglio di alcune che ho sentito in passato, questo è poco mi sicuro. ZBitZ non l'ho mai conosciuto come produttore, nel senso che non ho mai sentito una sua canzone, ma non so se quella scorsa era sempre sua, cioè prodotta da lui, quella di Andrex, ma non mi ricordo sinceramente, non so neanche se l'aveva scritto. Boh. Comunque, che dire, questo video può anche finire qua. Ho fatto crollare tutto. E questo video può anche finire qua. Lasciate un like, condividete, commentate. E lasciate un... iscrivetevi, bisogna fare tutto al canale, ovviamente. Speriamo che questo video, prima o poi, Simone dei Bianchi lo vede. Come ha fatto Andrex. E che dire, ci vediamo a un prossimo video. Bye bye bye.